Il sole ha resistito e il microfono si è innalzato, o io mi sono abbassato. Vabbè. Le misure sono fondamentali, anche in poesia, no? Al risveglio. Non vagheggiare il tuo corpo è impensabile. Immagini delle tue grazie si sfrenano in turbini, prolungando la notte fino al delirio. Non inseguire in sogno le tue malie per estenuarmi fino all'oblio è impossibile. Al risveglio voglio bere l'aurora delle tue labbra schiuse, catturare il tuo corpo dalle onde del piacere rapito. Questo è scritto in inglese, Fish Relish. Once I fished for a wish, then I wished for a fish, fished for a wish, wished for a fish. Any fish bite, if you've got good bite. I made a wish for a fish, fish for a dish full of fish, a kettle of fish from old wish to wish. Or even the waters of Kish, so strong was my wish for a tasty fish dish. But in trying such fish, I took no instant relish. Hence, with a big swish, I had to make a new wish, a selfish wish for another dish of lovely fish, short-cooked fish relish with a long finish. Poi ti abitui, le cose passano, ti abitui, la mosca passa davanti agli occhi, la vedi sparire, ti abitui, come una candela, ti abitui, sono cose che non puoi rompere. Quando il pettine cade, ti abitui, è caduto il pettine tutto qui, è caduto per la testa troppo alta tra le stelle passano, ti abitui, il camicino passa davanti agli occhi come una volta la terra ruota. Il carro è triste, triste. Non entri nell'acqua a te. Corre veloce il fiume. Corre veloce come il nostro desiderio. Desiderio, così lo chiameremo. E non dirmi che non ti piace a te. Il bambino è mortale, lo sai. Al mar de vite, pensimi dal mar dei desideris, carecimi finché le smans e colin, chialimi finché i voi non si siarin, stringimi finché i bras non si incrosin, chiacarimi finché le soreli sean voi disintiti, profumimi finché al mio iessi al sintintoro al tuo odor, incrose al mio curculto finché al divente un sol. Antonio Cassuti. Questa è in Gabre. Sono poche parole come che servono a sottolineare il valore della maturità matura, uso questa espressione, o dell'uomo divenuto, per dirla con il filosofo, nell'accoglimento del tempo che tuttavia, essendo il grande rigattiere che tutto raccoglie, non può essere mai vinto. Però sono parole che danno un risvolto positivo e di speranza alla nostra vita. Non vinci il tempo, ma vivi l'ora.
adorna di composta bellezza. Disegni l'orizzonte di colori tenui per raddolcire il giorno. Questa è la maestria che ti conduce a sera senza il rimpianto della luce che se ne va, ma lievita il cuore e te, la vita, frutto maturo e accolto. Luciano Cecchinelli. Leggo un testo che riguarda l'emigrazione negli Stati Uniti, dove è nata mia madre e dove è rimasta la parte più consistente del ramo appunto materno della mia famiglia. Sì, premetto alcune cose. Sì, nella comunità italiana d'America, a differenza di altre di immigrazione, non era generalmente costume insegnare ai figli nati nella nuova terra la lingua della madre patria. Poi dirò Yasdad e Yasma, che sono due forme familiari per dire sì papà, sì mamma. E poi c'è una cena all'uccello imitatore, che è in vago parallelismo col tordo motteggiatore, che è un uccello che, di quella terra, che imita i versi di tutti gli altri uccelli. Dentro una piccola luce, per la sera immensa del Midwest, dentro una piccola luce, stanca incerta stella, il padre, la madre e sottovoce il loro minuto sì, la bambina che saltella attorno alla mensa pronta e esule uccello imitatore canta Yes Daddy, Yes Ma. Lei, pegno di suoni ignari, come la bandiera dei nuovi colori, nella casa dove il sì si spegne per la sua dolce voce Yes Daddy, Yes Ma. Come la piccola luce che ormai sfila in certa stella, si perde nel buio, nel nulla della notte immensa del Midwest. Teresa Soch. La tazza mezza vuota, giù, sempre più giù nel sotterraneo, sento il mio super io antagonista. Confine e orizzonte, una tazza mezzo piena. Qui oggi inizia ciò che della mia vita resta. Grazie, ci volgiamo al termine, vi do.